amici buon appetito a tutti in mezzo alle piante però no di di erba male erba che fa bene amici abbassa la droga viva il vaso Nicola e i pupavoli per tutto il web siete grandi amici viva anche il mio amore di papà amici abbassa la droga viva il vaso Nicola e i pupavoli un bacio di qualità a tutti i web agli amici di Angri, di Pagani, di tutti, di San Lorenzo, di tutte le parti